Dal Side alle colline per conoscere l'altra faccia del Green di Marca. Nuova tappa per i blogger aderenti al progetto Marca Treviso in Verde, che dopo il tour attraverso il fiume di risorgiva più lungo d'Europa hanno ammirato il fascino dei territori dell'Alta Marca. Un viaggio nei sapori come quelli dell'arte casearia di Latteria Soligo, che ha accolto i visitatori nell'allevamento Gallon di Farra di Soligo, e proseguito attraverso l'inebriante atmosfera della primavera del Prosecco, la rassegna turistica più importante del Veneto con oltre 300.000 visitatori, organizzata dalle Proloco di Umpli Treviso nelle magiche colline del Conegliano Valdobbiadene di OCG. La Primavera del Prosecco è una rassegna che ogni anno coinvolge 17 mostre del vino e quindi è molto importante perché fa conoscere non solo ai turisti che vengono fuori ma anche ai partecipanti stessi, ai visitatori, a coloro che vengono sul territorio, tutto quello che è non solo il Conegliano Valdobbiadene, Prosecco Superiore di OCG, ma tutte le proposte alternative e collaterali, quello che è il vero territorio e come si vive qui il Valdobbiadene Superiore di OCG. Tra scorci straordinari come il Molinetto della Croda e l'antica pieve di San Pietro di Feletto, la visita dei blogger si è chiusa con la partecipazione a Rive Vive, passeggiata enoturistica tra i vigneti con vista mozzafiato sulle colline del Prosecco, candidate a patrimonio UNESCO. Una risorsa paesaggistica cresciuta negli ultimi 20 anni grazie agli eventi di primavera del Prosecco e ai nuovi strumenti della comunicazione web. Il web marketing è un strumento a cui ci affidiamo molto, siamo cresciuti molto negli ultimi anni, nel 2014 è stato completamente rinnovato il sito www.primaveradelprosecco.it rendendolo completamente rinnovabile, completamente adattabile a tutti i vari portali di comunicazione e inoltre abbiamo la pagina Facebook ufficiale, un profilo Twitter e un profilo Instagram. Per noi il social, il mondo web è fondamentale per farci conoscere fuori dal territorio, fuori dalla provincia e anche all'estero. La pagina Facebook è il nostro cavallo di battaglia, possiamo dire, viene aggiornato quotidianamente e trovate tutte le informazioni necessarie e anche qualche piccola curiosità sul nostro territorio. Con 2,7 milioni di contenuti visualizzati su Twitter e Instagram, l'hashtag Marca Treviso in Verde è entrato nella classifica delle notizie più twittate d'Italia. Bilancio più che positivo dunque per un'esperienza di racconto innovativa del turismo di Marca, coordinata e promossa dal Consorzio di Promozione Turistica Marca Treviso. Il green, piuttosto che altre situazioni, sono i nuovi prodotti turistici. È evidente che c'è anche un percorso culturale che dobbiamo fare con gli operatori, con gli albergatori, la ristorazione, tutti coloro che si occupano a vario titolo di servizi turistici, anche valorizzando servizi come quelli prestati dalle Proloco, con le quali collaboriamo già da molti anni, con un condimento che si chiama emozione, esperienza, eccetera. Contiamo, ripeto, che questi blogger ci aiutino in maniera concreta a promuovere e a comunicare la nostra marca.